e allora fratelli della congrega sono il 14 37 23 11 2022 e la data la data dating che è datato tu sei datato oramai sei antiquato tu sei fidanzato dating dating allora con voce da tonino a colla dei tempi del rom che doppio jim carrey chissà perché associo de musk miei uomini presto sarà carnevale no deve arrivare ancora natale miei uomini carnali e carnascialeschi forse anche carnevaleschi per l'appunto adesso canterò inserendo queste immagini su faccia da pirla alla falla tutto jim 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 cin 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 con una cinesin con una bambolino alla faccia di ogni balanzon pop anzon canterò con fred buscalion tagliamo con la voce di fred e allora diamo con la voce di fred che guardò una donna come cameron di esche a l'epoca somigliava l'avamo freddi freddy freddy tutti caldo tu tu non sei però roxy freddi Lì, lì è freddissimo Lei si raffredda quando le porgi Quella faccia da culo Anche se lei ha un buon let to be Mi è venuto un po' così Mi sembra una grande strozzata Lei mi sembra una strozzetta Dai, non mentire, non fare bugiato, bugiato No, non è capace So, non è capace L'ocezza Cebambola Sì, è così canto! Carioca il carioca ... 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 per la strada circa l'1.33 l'altra notte mentre uscivo dal mio solito caffè quando incontro un bel mammifero modello 103 che bambola non è il modello 104 7 30 7 40 sono le 14 40 polono c'è un bel mammifero modello 103 che bambola non riempiva un bel vestito di magnifico lamè un cumulo di curve come il mondo non ce n'è Che spettacolo, le gambe è un portento, credi a me, capisci? Che bambola, che bambola! Ehi, le grido piccola, dai, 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 non falla stupida Damla, dai, sai, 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 io sono volubile, te lo vuoi? Se non mi bacio subito ti prendi un'occasione? Lei si volta poi mi squadra come fossi uno straccione, poi si mette bene in guardia come Rocky il gran campione, Fin tra il destro e il sinistro lei mi incolla duvampion Ah, che sventola! Quando si suol dire mi hai cacciato una sberla come Rocky Marciano Qui ci vuole la marcetta Buonanotte sognatori o suonatori Lei, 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 spaventatissima Lei per lei diventa pallida Poi, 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 allarmatissima Ma braccia per sorreggermi, le faccio con passione Sai com'è? Ci penso sopra e poi decido che mi va Faccio ancora lo svenuto, quella bozza, e sai che fa? Implorandomi e piangendo un bel bacio lei mi dà Solo quel Speravo in qualcosa di più, che babbola Che babbola Basta adesso Alla prossima Col falò Fa, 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 fa